di aldamerini lasciando adesso che le vene crescano lasciando adesso che le vene crescano in intrichi di rami melodiosi inneggianti al destino che trascelse te fra gli eletti accingermi di luce in libertà di spazio ogni volume di tensione repressa si modella nel fervore del moto e mi dissanguo di canto vero adesso che trascino la mia squallida spoglia dentro l'orgia dell'abbandono o senza tregua più dannata d'universo o la perfetta nudità della vita o implacabili ardori riplasmanti la già morta materia in te mi accolgo risospinta dagli echi all'infinito